New York brillano i vetri anche sulle cime dei grattacieli, grazie a questi alpinisti del cemento, eroi di una solitaria cordata con gli infissi. Le nuvole e il sole sono i loro sorveglianti, gli unici compagni nella immensità in cui lavorano sospesi. Millimetrato dai piani successivi, limmane a picco, è insieme un diagramma del pericolo di morte.